Musica Vediamo se devo farmi un'altra piccola rimedda Musica Musica Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 aspetta, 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 lasciami un po' di spazio, che c'è caldo, previ, grazie, oh madonna, oh madonna, riesco a stare al passo però, eh? ah perché mi raventava, non conosceva la strada, eh certo, lasciamela una Cristo, per una volta che mi sembra di saper guidare, si è bruciata la lucida la folla, si è bruciata la lucida la folla, ah vabbè tanto si sente no? si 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 sente, comunque ho visto come ti dicevo, non si può aspettare, si Michele lo stavo per dire, ah io, eh, ti giuro non me a presto, a presto, a presto, a presto